Allora, mi sono ricordato come si faceva il cubo, e cambia colori, e già che c'ero, ho fatto la disco cubo, disco cubo anno e sottanta. Allora, tic tac, andiamo a vedere da vicino, ah buco, creative, buono, e mamma mia com'è bellino, guarda, state che prendo la rincorsa per entrarci, music, mamma che botta, mamma che flash, mamma che tripe, mamma mia, does it show again, mamma, just how much I miss you. Yeah, something broken, hearted, loose. Corretto, fatto. Tardiamo in posazione, impostazione, tic tac, tic tac.